Il coiote del Capitano Fingus ha centrato un iceberg in pieno, col peschereccio azzurro, cioè ha telefonato adesso Tonno, il nostro ongo, e adesso siamo affogati tutti, anch'io sono affogato. Cioè è successa questa tragedia, i sofficini già non ridono più, anzi, quando gli piantano la forchetta è facile. Lacrimano besciamella, mi rendete ricorda? Lacrimano besciamella, besciamellano. Cioè io ti amo come i fiori amano la primavera, come le fuoche amano il discioglimento dei ghiacci. Io ogni volta che ti vedo mi sento, mi sento... Cioè ogni volta che ti vedo è la seconda volta, però mi sento il collo di maiale qui. Cioè... Cioè... Vedersi stasera per me... Io mi sento come se avessi un negro dentro, le costole che mi batte il tam-tam sulle costole. Cioè... Cioè... Io ti amo come il dottor Zivago amava la sua pulsera. Fai conto che ci moriva dietro. Poi... Cioè... Cioè... Tu non puoi uccidere un uomo con un negro dentro. Che cos'è? Cosa rappresenta questa discesa per te se non tutta la tua esistenza? Parti da questo candore bianco. Da quest'immacolatitudine, si può dire, no? Da quest'immacolatitudine, bianco, tutto bianco, tutto freddo, ancora non sali. Scendi, scendi, scendi. Scendi, scendi. Senti il vento che ti sferse i capelli. E il giaccio che ti perfora la faccia. Quanto un freddo che mai. Però scendi, scendi. E vuoi... E sei ingordo come la vita. Vuoi andare più veloce ancora. Vuoi superare gli altri, quei pochi esseri che vedi. Li vuoi superare, la competizione. Tu vuoi essere davanti a tutti in questo candore bianco. E tu diventi una simbiosi con la pista quando cade. Anche quando vai così veloce. E tu sei lì. E più vai giù. Più il sole della valle. Sciogli la neve, sciogli questo candore bianco. Come la tua esistenza. Che piano piano, passando, passando, arrivi a queste cose. Perdi il candore. Conosci il peccato. E questa neve che si scioglie ha un sole di fuoco infernale fatto. E tu questa neve che si scioglie. Cos'è se non fai conto l'esperienza che solo la vecchiaia ti può dare. La malizia. Che solo la vecchiaia ti può dare. E per cui tu arrivi a conoscenza di queste cose. Arrivi a valle. Una scivolata. Ah! Ah! Una scivolata. Un attimo di debolezza. Prendi una macchietta. Non è niente. E vedi gli altri. Vedi queste macchie di colore che tu sorpassi. Perché vai, vai, vai giù. Che sono gli altri. E li vuoi superare? A costo di sracchettare gli orecchi. E tu continui. Continui e cerchi di arrivare in fondo. in fondo a questa discesa, vuoi arrivare in fondo velocissimo, già intravedi l'omino che sta lì alla seggiovia e ti sembra un caronte con la sua berretta che ti dice e quando arrivi in fondo ti volti sempre verso la venta, verso il candore bianco che hai lasciato per vedere anche solo da dove sei partito, ti volti sempre verso la venta e guardi, guardi la cima da dove sei partito, vedi gli altri che hai superato, che magari in alto, tu guardi quella cima da dove sei partito, cerchi anche di guardare dove hai lasciato la sciacca, non lo trovi mai al mondo. E poi il bello di queste discese è che puoi ripartire da capo, non so un po' troppo com'è la vita di noi. Cioè noi stavamo navigando con il nostro peschereccio azzurro, il peschereccio azzurro, eravamo tra il mare del nord e Ustica e allora ci sono un po' troppo.